Un vento folle che viene dal mare urla, canta, sibila e ride. Un grande cane rosso, folle anche lui, gli corre dietro leccando i muri. L'azzurro del cielo è spazzato via dal vento nero dell'incendio. La costa azzurra è sulla griglia, la colomba sa di bruciaticcio. Lingua di fuoco dello Spirito Santo. Il vento è nero, il fuoco anche. I due ladroni se la intendono e sono più forti di leggeri. Turisti, con le loro dee, prendono posto per vedere il boschetto. Pigne incandescenti, fugacemente gli sfiorano le chiappe, tutti a ridere soddisfatti. Lo spettacolo vale il disturbo. E poi, per giunta, nessuna perdita umana per il momento da lamentare. Un ulivo, tutto solo, getta disperatamente verso il cielo bruciato due braccia di carbone, come un negro linciato. Pauvre ville, les vandales, les architectes ont tarissé la ceinture verte. Au cordon Big Four, à la corde à sauter, ils ont fait danser les dernières curieux. Sur le bras des oiseaux tombent les rideaux du deuil. Il saper vivere degli uomini è diverso da quello degli altri. E gli uomini sbagliano nel dire che gli alberi hanno l'ignoranza di morire. Gli uomini non hanno mai saputo leggere il linguaggio delle feci e non conoscono affatto la prima parola del grande trattato di autoarbirocoltura che gli pterodattilografi battevano verde su bianco in piena pietra parecchi secoli prima di Cristo, sotto la dettatura dei rami, tra la musica del vento e la linfa del sangue. Solo gli innamorati, i folli e gli uccelli possono ancora ai nostri giorni, alle nostre notti e nei nostri sogni. E ai nostri incubi neri e veri possono ancora leggere tra le righe, nelle foglie degli olmini, dei tremoli dei carpi, il seguito avvincente del primo grande feuilleton. Degli alberi vanno a spasso sui venti alisei e le loro baie gli raccontano storie di mangiasemi e di perfide fate e di orchisse vegetariane, di taglialegna a cupi sanguinanti e carbonai buontemponi, arie dei boschi e delle foreste, echi del legno, di miniera, sventure del carbone estratto, canzoni del legno accatastato, canzoni dei furbacchioni dei legni dei boschi, legno degli alberi della cuccagna e di aste di bandiere, legno di gogne e di galere, legno dei pativoli, legno dei ceppi, dei cavalletti da bastonatura e delle gabbie per gli uccelli. Legno da forca. E di chitarre per serenate. E di cornici per quadri. Legno degli alberi con cui si fanno i flauti. Con cui si fanno canzoni. Legno d'albero della conoscenza del bene e del male. Detto anche
anche albero di trasmissione dei cattivi pensieri. Arie, vecchi rami, abracadabrandero! Solenni bastonature, ghignol, del frutto proibito. Dio esce dalla sua scatola. Nel reparto scherzi e chiapparelli. Chiappa citrulli, chiappa bigotti, chiappa macachi, cachi! Ma l'eucalipto cambia scorza. E il serpente cambia pelle. Steccati, terreni in abbandono, si pianta un albero della libertà, esseri umani spuntano, si calpestano, si battono, si scambiano idee, botte e cambiano la moneta per il posto migliore. Saranno impiccati, avranno una lapide di marmo con incisi i loro nomi. Eppure gli uccelli, come gli uomini, sono animali della terra. E gli alberi sono loro necessari. Nell'irruente fracasso del sole, le arance non cessano d'apparire sui rami degli aranci. Cessa di battere il cuore rapinato. Foglietton degli alberi, romanza delle foreste. Ritornello di piante in esilio. Alla corona della pace. E piante, fiori e foglie sterilizzati, parure, ornamenti per abiti da sposa, corone, palme d'alluminio, picchè per camicette, fiori, croci, corone e mazzi in celluloide. Ma in primavera fanno danzare le foglie per gli innamorati stretti sulle panchine. Faggi, dice un altro, faggio è la mia identità. Essere albero e scomparire e riapparire altrove. Essere altro, un'altra cosa. Differenti oggetti. È forse questo il mio destino. E sarò violino in una cattiva orchestra. E poi altrove archetto in una musica più vera. L'ultima ruota del carro in un museo sognato. Essere di carrozzeria, di liuteria, di tornitura, di manico d'attrezzo. E poi chissà che altro ancora
forse. Essere o non essere, tavola nella buca del suggeritore, al teatro d'Amleto. Un uomo in un bosco si è smarrito. Un uomo dei nostri giorni e dei suoi allo stesso tempo. E sorride l'uomo che si è smarrito perché sa che la città è vicinissima e non è così che ci si perde. Gira intorno a sé. Ma il tempo passa. Ah sì. Svanisce il tempo. E presto. Anche il suo sorriso. Lo spazio è un vicolo cieco dove si annulla il tempo. Prova un po' di terrore, un po' di noia. È da idioti, pensa, ma è sempre più ansioso, spaventato, preoccupato. È forse Meudon, la forêt noire bondi, le gole di Rebemont d'Apremont. Eppure, sa benissimo che quello è il bosco di Clermont. Ma c'è qualcosa nella sua memoria, nella sua immaginazione. Qualcosa che urla alla morte, facendolo scoppiare dal ridere. Ma quando cerca di sorridere ancora, il riso folle dell'infanzia è rinchiuso nel buio stanzino. Lo prende il panico e un lucido terrore in quel bosco, come nave sul mare. Nell'angoscia ondeggia e si perde, come nave. Oh, io non sono superstizioso. Ma vorrei toccar legno per non diventarlo. Toccar legno. E basta. E nel suo smarrimento si fruga, come un poliziotto fruga e palpa a qualcuno. Niente stuzzicadenti, niente fiammiferi, nessun amuleto. Si sente sempre più perduto, senza scampo, come una biscia o un cervo. Sempre più dimentica che gli alberi sono alberi, che gli alberi sono legno. Intanto la foresta soleggiata, palpitante, ridente come pazza, scompare. Lungo una strada passa un pulitore di vetri in bicicletta, una scala sulla spalla, bello, come un clown del circo Medrano. Una scala di legno da toccare. L'uomo come un naufrago grida terra, come un assetato grida acqua. Come un condannato grida grazia, l'uomo chiama il ciclista, l'uomo grida legno! Il ciclista passa. Un carro funebre, veloce e vuoto, con un gaio autista travolge l'uomo senza accorgersene. Già negli anni luce e anni penombra, dei secoli coglioni e bulli, già la PG, la polizia geologica, prendeva le impronte alle feci. Già era un po' così. Ciò che era bello, ciò che era brutto, era brutto. Un tempo, gli alberi, da dove venivano nessuno lo sapeva. Un tempo, gli alberi erano persone come noi, solo più soli, più felici, più innamorati forse, più saggi. Tutto qui. Ad Antibes, il fu dell'ospitale, dove l'erba dei gatti spunta ancora indenne sul pavimento, c'è un gran bagolaro. Si
si trova nel cortile dell'ospizio per vecchi. Ah sì, un bagolaro, dice un vecchio dell'ospizio, seduto su una panca di pietra, contro un muro di pietra. E la sua voce dal sole è cullata dolcemente. Bagolaro, e questo nome d'albero sembra una cantilena nella sua logora voce. È millenario, aggiunge il vecchio con gran semplicità. È molto più vecchio di me e tuttavia tanto più giovane. Millenario è sempre verde. E nella voce dell'apprendista centenario c'è un po' di invidia. Tanta ammirazione. Un gran sgomento. Cessez le feu, disent les factionnaires d'en face. Cessez le feu et faites du feu. Et tous ensemble, formez les faisceaux, roulez les faisceaux, faites du feu, chaleur du feu, bien fait, du feu bien fait. Refrain de la forêt. C'est lui qui frappera le monde de stupeur, c'est lui qui frappera par la paix. Le monde vermoulu stupéfait ne périra pas par l'épée. La sentinella del nord gela nella sua garitta tricolore. Allora, con il suo capanno di alberi e il suo iglu di legno, e il calcio del sole bel fa un fuoco e vi getta delle cartucce per ravvivarlo un poco. Cessate il fuoco, dicono le sentinelle di fronte. Cessate il fuoco e fate un fuoco. E tutti insieme formate i fasci, bruciate i fasci. Festa del fuoco, calore del fuoco, benefici del fuoco ben fatto, ritornello della foresta, quello che sbalordirà il mondo di stupore, che colpirà con la pace il mondo tarlato, stupefatto. Non perirà di spada. In argot foglie chiamano gli uomini. Le orecchie quasi sentissero che gli alberi conoscono la musica. Ma il gergo degli alberi è un argot più antico. Chi lo sa cosa dicono quando parlano degli uomini? Gli alberi parlano albero, come i bambini parlano bambino. Quando un piccolo d'uomo e di donna a un albero rivolge la parola, l'albero gli risponde, il bambino capisce. In seguito, il bimbo parla arboricoltura, con i maestri, i genitori. Più non intende la voce degli alberi, non sente più la canzone al vento, eppure talvolta una fanciulla lancia un grido disperato in un giardino di cemento armato, di erba vizza e di lurida terra. È la tristezza, chissà, dell'abbandono che mi fa gridare aiuto, o la paura che mi dimentichiate, alberi della mia giovinezza, la mia giovinezza per davvero. Nell'osi del ricordo è appena sgorgata una sorgente, è per farmi piangere. Ero così felice nella folla, la verde folla del bosco, con l'ansia di smarrirmi e la paura di ritrovarmi. Non scordate la vostra piccola amica, alberi della mia foresta.
alberi, cavalli selvaggi e saggi, dalla verde criniera, dal gran galoppo discreto, scalpitate nel vento, dritti nel sole, dormite e sognate. E il disegnatore, cacciatore di gioia, senza farvi alcun male, vi fa ritratto e voi vi svegliate. E lo lasciate fare, anzi, vi date una mano, modelli esemplari e disinteressati. Tra l'albero e la corteccia, una dea di midollo, di carne e d'acqua fresca, di linfa primaverile e di sogno estivo. Una regina sotterranea, una driade felice, canta nuda la sua canzone. Sotto la stessa bandiera della vita e della morte, voi e Dio e questi alberi e Ripermont des Aignées, oggi viviamo ancora, ma la sega dentata della segheria non cessa di gridare sempre più forte. Sull'erba la segatura, come fosse sangue, disegna una macchia sullo sfondo. Ma non c'è solo la terra che giri, altri astri, altri alberi, altri esseri forse. E forse, senza saperlo, Georges Ripermont des Aignées, nei suoi disegni è da qualche parte loro interprete.